Nessuno ha detto che sarebbe stato facile E nessuno pensa che lo sarà Ma c'è una cosa che dovete avere ben chiara in mente Ora non ci sono avversari Ora ci siete solo voi Perché arriva un momento nella vita In cui ognuno di noi deve confrontarsi con se stesso Ed è quando ognuno di noi trova il coraggio di superarsi Che ridefinisce il proprio destino Questo una squadra lo fa un mito Una squadra si guarda negli occhi E non vede ostacolo Vede opportunità E voi potete farlo Lo avete già fatto Ora dovete farlo di nuovo Perché avete dimostrato di essere forti Perché siete forti E allora in campo ricordate una sola semplice cosa Voi siete Messina! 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 Messina!